Grazie al cielo. È Zaz. Ha preso Mike. È legato a una sedia. Zaz ha perso la testa. Aspetta qui. Non puoi uccidere Mike se vede qualcuno che tenta di avvicinarsi. Non mi vedrà. Se vedo qualcosa che assomiglia a un pipistrello, questa guardia muore. Avete sentito? Guardate, un maiale arroso. Lascialo andare! Se così mi finisci nei guai! È una disgrazia. Come ha fatto a liberarsi un paziente come Victor? Ci penseremo più tardi, dottore. Sì, certo. Vuole uccidere la guardia, sai? Ha bisogno di ucciderla. Se mi aggrappo con il rampino, questi vecchi gargoyles dovrebbero reggere il mio peso. Zaz è fuori gioco, ma non per noi. Qualcuno rispedisca quella bestia in cella! Mi senti? È acceso! Oh, ciao, Batman! Qui Harley Quinn. Ti piace la mia nuova uniforme? Sexy, eh? E non hai ancora visto tutto! Un secondo, Batman! Sto sostituendo il vecchio. Il vecchio Sharpie è contentissimo. Nel caso in cui non l'avessi ancora capito. Oggi Joker torna a casa e tu sei l'ospite d'onore. Hai una possibilità di arrenderti, Quinn. Allettante, Batman, ma niente da fare. Ora sono i detenuti a gestire il manicomio. Tecnicamente sono tirapiedi di Joker arrivati da Blackgate, ma giusto per darti un'idea. Ciao, ciao! Batman, mi ricevi? Oracle, sono qui. Il manicomio di Arkham è sparito dalla rete. Ha preso il controllo del sistema di sicurezza. Deve averlo isolato dalla rete di distribuzione. E non è tutto. Secondo la polizia ha piazzato bombe in tutta Gotham. Dice che le fa esplodere se qualcuno mette piede sull'isola di Arkham. Per ora la notizia non è ancora resa pubblica, ma è solo questione di tempo. Mente. È solo una scusa per distrarre l'attenzione. Come fai a saperlo? Lo conosco. La stanza è chiusa. Non riesco ad aprire il cancello. Siamo bloccati qui dentro. Prova con la radio, chi sta al controllo dovrebbe riuscire a chiudere il cancello. Harley pensa di avermi intrappolato qui dentro. Non è mai stata un tipo brillante. Batman, ti inserisco nelle comunicazioni radio delle guardie. Steve, ci sono altri detenuti di Blackgate, vicino alla caldaia. Chi c'è dietro di lui? Oh mio Dio, è Joker. È libero. Come ha fatto a uscire? Mi spiace, è saltato tutto. Le comunicazioni vanno e vengono senza controllo. Così non va. Ci riprovo. Chiuso. Non c'è modo di entrare né di uscire. Maledizione! Siamo in trappola! Avviso, sala di interrogazione. Zona sigillata. Che roba è questa? La tossina di Joker. Ascoltate, la stanza è piena di gas velenoso. Chi resta dentro morirà. Hai intenzione di andare ad aiutarli, Batman? Questo non è un semplice tentativo di evasione. Joker deve aver ben pianificato tutto questo. Aiutatemi! Andrà tutto bene, resta qui. È arrivato Batman! Cerca di resistere ancora un po', Steve! Vado a cercare l'animale che ha fatto tutto questo. Batman, l'impianto di estrazione! Stavo cercando di raggiungere la centralina in fondo alla stanza! Attenzione, purezza dell'aria a livello normale.
Attenzione, l'accesso nella zona di decontaminazione ora è permesso. Vai, Batman! Sei forte! Joker non ha nessuna possibilità! Sentite? Chi siete? Adesso la festa può iniziare. Non puoi scappare, Joker. Io ti troverò. Ci conto, ma non è ancora il momento. Hai visto che grande? Questo era inatteso, vero? Devo prendere nota. Servono più cavie. Ora, visto che mi sento generoso, questo te lo darò gratis, Batman. Stendimi, ti sfido. Finiscimi, staccami la spina. Fermami una volta per tutte. Stai diventando troppo prevedibile, Batman. Resterei volentieri a chiacchierare, ma ho una festa da organizzare. Arriveranno ospiti da tutta Arkham. Vedrai. Batman, sono qui! Presto, vieni qui prima che ne arrivino altri. Batman, sono qui! Sono sbucati dal nulla. Ho portato dentro Jerry e ho attivato il cancello. Deve essere svenuto. Joker è passato da quella porta. Che cosa c'è dall'altra parte? Quello che chiamiamo isolamento estremo. Si può accedere solo attraverso il sistema di trasferimento. Aprilo. Nessun problema. Non devo fare altro che chiamare un'altra cella.
Ok. C'è qualcosa che non va. Il raccordo della sicurezza è chiuso a chiave. Problemi là sopra? Joker. Ti aspettavi due facce, forse? Non puoi scappare, Joker. Povero ingenuo, io non voglio scappare. Mi sto divertendo troppo. Ci sei persino tu che mantieni vivo il mio sorriso sul volto. Non per molto. Davvero? Vedremo. Tada! Ah, dimenticavo. Se avevi in mente di seguirmi, ho pensato di prepararmi in anticipo. Mentre noi siamo qui, Gordon sta andando da Harley. Agente Bowles. Se mi accorgo che cerchi di seguirmi, lui muore. Harley non vede l'ora. Magari lo riprendo e mando il filmato su internet. Il sistema di trasferimento è saltato. L'unica cosa che posso fare è aprire la porta da cui sei entrato, mi spiace. Devo tornare nel blocco di detenzione. Bowles non è mai stato furbo, avrà lasciato qualche traccia. Batman, che cosa succede? Joker è scappato, si è isolato da qualche parte e ha preso tuo padre. Papà! Non ti preoccupare, lo libero io. Sì, lo so, ma... Oracle, ci riuscirò. Joker non può vincere. Non glielo permetterò. Inizierò da dove è stato prelevato. È stata la guardia Frank Bowles ad aggredirlo. Troverò Frank e troverò tuo padre. Bruce, sbrigati, ti prego. Mi starete chiedendo come ho fatto? Grande detective CS. Faccia male. È qui che è chi non c'è tirato fuori da un ampio Vuoi un po'? Dunque, quando mi servono i codici di sicurezza o devo tramortire un vecchio, so a chi rivolgere. Oracle, sono nel blocco di detenzione. Sto per montare una scena del crimine. Qual è il piano? Isolare qualcosa nella stanza che sia tipico di Bowles? Esatto. Posso seguire le tracce alcoliche del bourbon di Frank nell'aria. Oracle, ho una traccia. Bene, segui la pista. Io raccolgo tutti i riferimenti ad Arkham che riesco a trovare. Potrebbero tornarci utili più tardi. Livello di sicurezza arancio alfa. Il trasferimento ai piani superiori è autorizzato agli addetti dotati del permesso di sicurezza corretto. Livello di sicurezza arancio alfa. Alfa. Dov'è finito quel cavolo di ascensore? Stupido, inaffidabile. Come ha fatto Joker a liberarsi? Zitto. Che cosa succede? Batman! Il signor Joker non vuole ancora che ci segui? Che cosa diavolo è successo? Che ne dici, Batman? Adesso non ci puoi più seguire. Resterai incaponato là sotto finché io e il signor Joker non saremo pronti a aiutarti. Ehi, Batman. So che mi senti. Avrei qualcosa da farti ascoltare. Harry e Frank stanno per uscire dall'edificio con il vecchio. Come faranno a passare in mezzo a tutte quelle guardie? Sono pronto ad ascoltare. Ehi, Frank, dove sei andato? Joker ha fatto arrivare al primo. Mi entreranno dalla parte inferiore del manicomio. Bisogna impedire che passino da questa parte. Ups. Frank, che cosa stai facendo? No, mettila su. Frank, ma che diavolo? Qui, la via è libera, porta qui le chiappe. Sei proprio un capolavoro, Frankie.
Joker, basta! Muori! Sembri un vecchio! Che è successo? Batman, come sta andando? Tracce di mio padre? Non ancora, ma sono vicino. Harley Quinn ha cercato di rallentarmi, mi ha fatto cadere addosso la porta. Sensore. E ha funzionato? Ah, ovviamente no. Ti contatto non appena arrivo in fondo alla pista. Questo non è necessario! Ho un figlio! Vi prego! Non è necessario. Ma a me piace così. Ok, il capo dice che non deve passare nessuno. Se si muove qualcosa dobbiamo... Oracle, gli uomini di Joker hanno preso il controllo del corridoio di trasferimento al blocco di detenzione. Non mi piace. Ho ascoltato le comunicazioni di una guardia. A quanto pare gli uomini di Joker hanno messo le mani sulle armi. Lo so, devo impostare la modalità di visione del cappuccio in modo da isolare gli uomini armati. L'avvicinamento diretto sarebbe un suicidio. Devo giocare d'astuzia. Non ho un altro modo di passarli. Chi se ne frega? Sta tutti in questa stanza che la faccio saltare. Sì, è un morto che cammina. Nessun problema, i ragazzi stanno completando il lavoro. Quelle teste di legno di Arkham non avevano... Oh, guarda chi c'è! Ti fischiavano le orecchie, Batman! Immagino che sia meglio avvisare i ragazzi che stai arrivando. Se no, sarà una bella sorpresa! Ding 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 dong! Il manicomio di Arkham ha una nuova gestione. Ecco un breve aggiornamento sui fatti più recenti. Attenzione! Un paziente è scappato! È vestito come Batman! Che idiota! Avrebbe dovuto sapere che è un costume pericoloso! Personalmente credo che la soluzione migliore sia abbatterlo per sempre. È l'unica cura attendibile. Ah, non ti conviene scherzare con lui. Che cosa fai? Pensavi che sarebbe stato così facile, Batman? Ho mandato un gruppo di uomini dalla tua parte. Vediamo come la tanto. E dai! Joker vuole che lo troviamo. Sparpagliatevi! Potrebbe essere ovunque. Allora tenete gli occhi aperti. Muovetevi! Dai! Ti prego! Fammi scendere! Sono sicuro che veniva da lì. Dai, dove sei? Accidenti a questo. L'avete trovato? Andiamo! Mi sta facendo fare la figura degli stupidi. No. No! Che cosa? Uomo a terra! Uomo a terra!
Joker deve aver capito come sono riuscito a rintracciare Gordon. Le impronte dell'agente Bowles si fermano qui. Mi senti, Batman? Sono sicuro di sì. Sì, esatto. Io, Edward Nigma, l'enigmista, anzi colui che ha un intelletto superiore al tuo. Il mio genio mi ha consentito di entrare nel tuo primitivo sistema di comunicazioni. L'obiettivo è semplice. Risolvi una serie di sfide difficili ma divertenti e... beh, poi vediamo. Sei pronto per la prima? Bene, ma sta attento. Non ferirti su quel ritratto così tagliente. E così ce l'hai fatta molto bene. Questo l'avrebbe risolto anche un bambino. Figuriamoci il detective più grande del mondo. Ehi, Batman! È stato un massacro. Bowles è arrivato dicendo a tutti di sorvegliare l'ingresso anteriore. Ha detto che l'esercito di Joker stava passando dal cancello principale. 2 dei miei si sono spostati verso l'uscita e Frank li ha ammazzati. Non hanno potuto reagire. Bowles era da solo? Pensavo di sì. Poi ho visto Harley Quinn. È stata circondata dai detenuti di Blackgate. Stavano ammazzando tutti quelli che erano nella stanza. Non avevo scelta. Sono venuto qui dentro e ho chiuso la porta a chiave, ma ho visto tutto dalle immagini della sicurezza. Avevano una persona con loro, sembrava il commissario. Bowles è morto. Hanno continuato senza di lui. È durato più di quello che si meritava. Giusto, era un verme. Mi spiace, bello. Scusiamo per l'interruzione del programma. Jack Ryder chiede la linea dalla baia di Gotham per un'edizione straordinaria. Buongiorno da Jack Ryder. Notizie flash dalla baia di Gotham. Secondo un recente comunicato... Non vantarti troppo, Cavaliere Oscuro. Da qui in poi sono più difficili. Ora ascoltate, ragazzi. Harley ha pescato il giocattolino preferito di Batman fuori dalla terapia intensiva, ma non voglio ancora che se ne vada dall'isola. Tutti gli scagnotti, i criminali, gli assassini e le maestre d'asilo che non si stanno occupando della festa devono andare sul posto e fare a pezzi la macchina. Oracle, disattiva il sistema di contromisure della Batmobile. Ho visto l'allarme. Che cosa succede? Dove ti trovi? All'esterno della residenza di Arkham. Deve essere stata Harley Quinn a far scattare l'allarme. Se Gordon è ancora con lei potrebbe finire male. Ok, fatto. La Batmobile è ancora parcheggiata fuori dalla terapia intensiva a nord di Arkham. Ti ho mandato gli schemi di tutta l'isola. Ho contrassegnato i punti chiave, come la tua auto. Grazie, Oracle.
Non posso crederci. Hanno ucciso Jackson. Restate con il vostro collega. Ci penso io a mettere fine a questa storia. Perderai il tuo sangue, Batman. Tutto qui. Va bene. C'è una dose di gel esplosivo nel baule della Batmobile. Potrebbe servirmi. Harley ha distrutto la macchina. Sembra ci sia stata una zuffata. Devo perlustrare la zona intorno alla Batmobile. Potrebbe esserci un indizio che mi indichi dove ha portato Gordon. Signore e signori, buonasera. Mi hanno comunicato che il manicomio di Joe... Strano, questa è la pipa di Gordon. Gliel'ha regalata Barbara. Non l'avrebbe mai dimenticata in giro. Wild Country, il tabacco preferito di Gordon. È più furbo di quello che sembra. Mi ha lasciato una pista da seguire. Oracle, ho trovato una pipa. Ha le iniziali di tuo padre incise sopra. È il regalo che gli ho fatto all'ultimo compleanno. Non l'avrebbe mai lasciata in giro. Esatto. Mi ha voluto lasciare una pista. È vivo, Barbara.